La polizia ci sta cercando Studiamo bene i colpi La polizia ci sta cercando E' ora di muoversi nell'ombra Siamo braccati, dividiamoci Di chi possiamo fidarci Ci stanno circondando Uno sparo nel buio E poi Via per le strade di Clervi E' la resa dei conti E tu, da che parte sarai?